conciature e dopo che non la tacca quando è fatto ci provo vediamo non so non te lo posso promettere però è un compromesso va bene noi facciamo sempre i compromessi facciamo solo i patti noi facciamo i patti noi facciamo i patti facciamo i 5 facciamo i patti ma senti un po ma ti posso dire una cosa ti amo allora andiamo la pizza noi andiamo a comprare la pizza e la mangi per strada si no no allora va che la mangio